Ciao a tutti ragazzi sono Carmine e benvenuti a questo nuovissimo video di Slitter.io Slitter.io, Slitter sono io Allora vabbè siamo tornati su Slitter.io dopo tanto tempo Perché di questo gioco ho fatto solo un video e sono Allora, di questo gioco ho fatto un video solo, che sono tanti video uno solo Un solo video sono tanti video, quindi Siamo bene, allora ragazzi ho scoperto una cosa che noi possiamo sceglierci il verme E ho pensato di scegliere quello dell'Italia, quindi cominciamo subito Allora, il nostro obiettivo ovviamente, come quello dell'ultima volta che ci abbiamo giocato E fare punti per scalare la classifica, ma il problema è che io sono scarso a questo gioco E che proprio non so giocare, non è che è proprio scarso, poco Ecco, ecco, non so giocare Vabbè proprio Bella la canzone, ragazzi Allora, proprio perché c'era un in classifica, eccolo che si chiama Fiasco, va bene Allora, riproviamoci Eeeh, quante Eeeh, eccolo Questo mi serviva una bella No, uccido proprio Ma basta, questo è un bel Eeeh, buongiorno Ma togli qua, che è meglio il gioco Scusate, sono nel mezzo di un video Guardate, questo è il verme figo Allora, il decimo in classifica si chiama KUT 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 è magno, va bene No, non deve essere Ah, Fortnite Buongiorno Allora Facciamone un'altra Sto andando bene, eh ragazzi, sono bravo C'è un cookie Eccolo qua, ragazzi Vabbè, mangiamo tutto, mangiamo tutto No, no, no Allora, chi si azzarda a toccare il mio cibo Lo ammazzo Visto? Lui voleva prendersi il mio cibo Quindi adesso Deve avere la sua punizione Cioè, lo devo circondare, ragazzi Allora, mi sa, eh, mi sa Non sono sicuro Ma mi sa Che ho circondato Un verme Molto più grande Di me Allora Ci vorranno sei anni Ma noi continuiamo il cerchio Mamma mia Che cacca sto gioco Ok, è morto Siamo Al trentasettesimo posto Ma perché vado incontro ai vermi Che sono minuscoli Ma mi dite perché? Ma perché, perché, perché Allora Sono già un bel po' gigante Non grande, ma gigante Eeeh, voglio ammazzare a questo Guardate di quanti centimetri è Centimetri, non vi confondete con metri Perché Rispetto a me Io sono Un tirannosauro Rex E tu sei La formica E i tirannosauri Mangiano le formiche Non è bene Tirannosauro Mangiano le formiche Non quello Ma anche quello Cioè Penso che un tirannosauro Una formica Se la pappa Con la grandezza Della sua bocca No Cioè Se Se le mangia mia cugina Le formiche Mastro poco Scherzavo Nessuno mangia le formiche Che schifo Ma che cosa oggi? Oggi ho la bocca di schifo Allora Bella Oggi Allora Comunque stavo scherzando Sul fatto Di chi mangia le formiche Perché le formiche Allora Se Madison Mi ammazza Io la fa Va bene Basta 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 Muori Allora È un miracolo Che non sono arrabbiato Perché In verità È il mio lato esteriore Che non è arrabbiato Ma vorrei farvi sentire Quello che c'è dentro La mia testa In questo Ma Oh Mamma Che idiota No Allora Tu devi morire subito Perché mi stai Per panni Eccolo Questa è la partita Che mi serviva Eh Buongior Voglio ammazzare a questo O se ti ammazzo Voglio Voglio almeno Il decimo posto Allora ragazzi Il fatto è che Non è che Io Cerco sempre Di arrivare primo Cerco anche Di arrivare primo Ma Io non arrivo neanche In top ten Non arrivo neanche Decimo Perfetto Ho detto Vabbè Tanto questo ragazzino È forte Mi è suicido Va bene Fai pure Io Anzi Lo sai che cosa ti avevo detto Cosa ti avevo detto Dei morire Ma cosa Ma come fai A perdere E' great Si scema E' great Ya raga Ma no Ah dai Era la partita Perfetta Quella era la partita Più bella Che avevo Ma Buongiorno Yum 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 Dei morire E' perfetto Cioè raga Me lo sono chiamato Yum yum Dei morire Raga Che cosa Fortunatamente In questo momento Non ci azzecchi niente Perché Adesso siamo Fortinet Tu sei un gioco Dove si combatte Adesso siamo Io E i vermi Quindi togliti Dalle scatole Vabbè raga Questa partita Questa è una vera partita Guardate come Guardate come Il grasso Cioè ma Ma chi sono Ciccio No frate Ma Va bene Ok senza neanche volerlo Ho circondato Un verme Azzurro Che poi Sembra più Azzurro Brutto Azzurro brutto Proprio Oggi non so parlare Oggi Non so parlare No No Tu no Eccolo Cioè raga Si è andata a finire E' andata a finire Addosso a quello di suo Così A casa Andata a finire Ha detto Ah Odio la mia vita Adesso morio Morire Ma come faccio Vado A morire Sugli altri Vermi Ovviamente raga Allora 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 Eccolo Guarda talmente che Spaventato che sta per morire Non mangiare Anche il verme Va bene Se non hai fame Faccio io Però il Però il Il conto lo paghi tu Mangio io e tu Io mangio Tu paghi Va bene E' così che funzionerà Adesso Ragazzi siamo Diciassettesimi La top 10 E' vicina Sì No raga Allora Ho il brutto Ho il brutto Presentimento Che questo Adesso Cheese Ammazza Cheese Ammazza Ragazzi Allora Questi vermi Per me Per me Sono piccoli Ma in realtà Sti vermi Per un anno di verme Sarebbero Come me Allora Praticamente vi spiego meglio Mentre Uccidiamo questi Ma io sono grande E per loro Cioè Per me loro sono piccoli Ma se io ero Un verme nano Come quelli che Quando inizi La partita Per me Questi due Sarebbero Io sarei loro E loro sarebbero questo Perché Il viola in verità Questo viola qua E' gigante in realtà E Ah vedi Tu mangi Però paghi anche tu No frate però Ci sta sto vermi Viola che si sta agitando Siamo nella terza Verma Siamo nella terza Verma mondiale Sono decimo Su Raga Siamo arrivati in top ten Su No Guarda quello come siamo Grande raga Siamo decimi Mamma mia Mamma mia Mamma mia Ma Vai raga Decimi Ottavi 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 Da decimi Ottavi Questa è la nuova vita La vita Allora se mi ammazza Quel verme giallo Che sta gironzolando E Vedi Neanche devo fare il giro Perché è un deficiente E muore E muore di suo Raga siamo settimi Su Su Che si può fare No raga Mi faccio ammazzare Da questo Vi giuro Non giocherò mai più A questo Gioco Allora Adesso devo superare Snake Silencer Silencer che vuol dire Poi Mica vuol dire Zitto Perché un verme Eh Ma Bella Questa era La scena più bella Della mia vita No è la scena più bella Che ho mai visto Nella mia vita Non la scena più bella Della mia Raga il nostro prossimo obiettivo È questo violetto Raga volete vedere Che mi muoio Io me la sento La morte Mi passa davanti Agli occhi Proprio così La morte È vicina E tu Sei Non siamo Seste Ancora Dobbiamo superare Flip Che è un nome Normale Basta Ma che cosa C'è Non è possibile Ma sai TG Toi qua Io Raga No Toi qua Non è possibile Dai Dai No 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 Sono andato Nel play online Ma devo morire Trovatemi un verme Eccolo qua Allora raga Ve lo giuro Questa è L'ultimissima Partita Che farà Questo gioco Allora se arriverò Decimo Ci potrò Ci penserò Ma se perdo E non arrivo Decimo Vi giuro Chiudo Chiudo il gioco Non usciranno più Video di questo gioco Che inoltre io Non avrei mai Voluto portare Va bene Ma che cacca Questo video Mi finisce qui Ragazzi Spero che vi sia piaciuto Allora Adesso Me ne andrò sul divano E mi sbatterò Con la testa Nel muro Ma vi dite Perché sul divano Perché mentre mi sbatto Con la testa Nel muro Devo saltare Perché anche quello Mi sfoga Sono i due metodi Per sfogarsi Allora Lascerò Tanti mi piace Commenti a questo video Cercherò Di non portare Mai più Il video di questo genere Di questo stupido Gioco Del cavolo Allora Se vedo un verme Lo schiaccerò E se sentirò Parlare di questo gioco Darò un calcio in faccia A quelli che Ne parlano Va bene No Niente Chiudo qua Il video Ci vediamo con Il prossimo video Ciao ciao Che può rivedere due volte La parola video Cioè non Mi sta facendo Ubriacare Questo gioco Iscriviti al nostro